le sky sono cloud, trovo un modo per risalire, ma come fanno a crollare? cristo ci è venuto sopra mi sa che... no vabbè oh cristo potrei usare gli oggetti per raggiungere posti difficili forse va qua oh ci ho azzeccato gg a posto, vai a fare il culo da sto posto va si sedette vicino al muro della casba respirando affanosamente dalla sua fronte si perceva il sudore che cadeva sulla terra coperta di sabbia no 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 che merda va vai giù va più di qua e sciogli sto schifo si a posto dopo aver resistito tre giorni da ad algeri finalmente fu organizzato una barca a vela per portarla a gibilterra attraverso il mar mediterraneo una volta raggiunto il territorio britannico bastava prenotare una cabina sull'SS Hortense diretta a Londra si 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 Sì, e c'è una buona ragazza per questo, ma puoi aprire la lampa ora, se vuoi. Cosa ragazza per la scuola? Restai vicino. Cuidate di non stracare. Cosa ragazza? Perché è così scuola? Prego l'attenzione, Dandal. È importante che continui a continuare a continuare, e sicuramente non stracare. Quando i nemici sono vicini, perché nemici? Perché è pieno di sta merda? Oh, oh, cazzo, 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 cazzo. Cazzo, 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 cazzo No, ho finito l'olio Meglio non andare qua Ciarino Porca puttana No, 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 no Perché ha acceso la luce 22nd of June, 1839 It's been more than a month since my last entry After the event inside the underground chamber in Algeria Professor Herbert insisted I return to England He said he didn't want to risk forfeiting the entire expedition Lest I took a turn for the worse I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa Next to it lay the broken stone orb wrapped in cloth I tried to assemble it, but couldn't The pieces wouldn't fit together As if they weren't from the same object Could I have imagined it all? Was there ever a complete orb? Ah, quindi c'è una sfera Ok, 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 ok Tutto si sta collegando Lo devo fare sempre E per forza Cerino Perfetto Ora che l'ho fatto sono più contento Ma che c... Sedie incastrate Mamma mia Hai rotto il cazzo Mi fa ricura Bloccava l'altro Ok, tanto l'avevo già vista Sta merda Che schifo, guarda là Una ferita sta sanguinando moltissimo E vabbè, tienitela No, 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 no Bravo Così Piccole quantità Beh Lo voglio E niente Basta Con sti versi di merda Minchiera Bloccata Ci sono due barilli di merda La corda non aprirà la botola Ah, c'è una botola Ci deve essere qualcosa Che si riuscite la carrucola Botola Figata Siamo su Rainbow Six Eh, vabbè Io spammo Ma che cazzo Ah, vabbè Da qui non riesco ad afferlare assolutamente Eh, vabbè Ci pensa lui A posto Vai Aperti sesamo Perfetto Qua c'è luce Sì A posto No, che cazzo è Oh Corri Mamma mia Ragazzi Signori Urtò contro la sopracciglia L'Atlantico Lo soffocava Mentre lottava per dare un senso Alla situazione Bello qui Oh Che cazzo è Che cazzo è Mi son cagato addosso Porco Che non te ne vai a cagares Madonna mia Ma Vabbè Ti piacerebbe Prendermi Bastardo Ragazzi Scusatemi Fatemi No Non ci siamo capiti Mi sto sfondando le orecchie Perfetto Ok Vai a cagare di là Vino di sta merda Dappertutto La Bibbia Bibbia No no Devi andare di là Devi andare di là Vai di là Pesce di merda Apriti Ok Oh Te sei incazzato Tai calma Non ti ho fatto niente Vaffaculo Coglione Ma puoi anche morire Puoi Te vai là Vedi che sei un bravo pesciolo Con me mi porto Gigino Madonna mia Senti che roba Tieni il gigino Tieni l'altro gigino E tieni l'altro gigino Perché tutto mi mangi A me Perfetto Perfetto Più che mai Vai a cagare di là Allora Perfetto Dai Mi rompere il cazzo Ago cavo Grazie È bloccato uno Quindi ci deve essere una chiave Intanto non ci fa Il cattroio rispondo Non è che si apre con questo Sì Sì signori Qualcosa di grande Sperò la sua gamba E lui si sentì trascinato dalla corrente Causata dalla bestia Si spinse sulla superficie Aiuto Gridò Mentre l'oceano lo soffocava di nuovo Che cazzo è Siamo qua Tu non hai capito Cazzo Corri Corri Cazzo Non finciare Corri Si sentì sollevato dall'oceano Lo scavo finiciato Vabbè Oltre la destra Verso il calmo C'è un'intenzione Della costa del portogallo E pensò È un altro sogno Ok Oh Un posto illuminato Pacifico Bello Su casa mia Una musica Molto Assicurante La si aprono le porte Perché Il condizionatore È ancora acceso Qua c'è Ehi Poi youtube Mi blocca Il video Sei Bellissimo Lo sai Stupendo Che cazzo Dovresti essere Abbastanza Ali Acqua Metti Un viscio Beh che dire signori L'episodio Si conclude qua La prossima volta Continueremo Da questo punto E niente Vi auguro Una buona giornata E Salve a tutti signori